No! No! Inginocchiatevi davanti a me, o morite. Troppo orgoglioso, Artù? Credete di poter servire meglio la vostra gente da morto? Non c'è più traccia di orgoglio in me. Quello che faccio ora, lo faccio per il mio popolo. Per Camelot. E che possiate perdonarmi. Questo è il mio ultimo gesto, come vostro re. Non abbiate paura. Non abbiate paura. Tutte le cose cambiano. Io sono Artù di Camelot. Io comando a voi, tutti... Di combattere! Battetevi! Come non vi siate mai battuti prima! Non vi arrendete mai! Non vi arrendete! No! No! Come lo twino! Bruciate! Bruciate tutto! No! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!